Si sa, gli hacker non si fermano davanti a niente e nessuno. Ora, ad essere finito nel mirino dei pirati informatici, il server della regione Veneto, vittima di un attacco da parte degli hacker di Anonymous, che nel proprio blog annuncia di aver violato il sito di Palazzo Balbi e Ferrofini, arrivando alla posta personale dei consiglieri regionali. Succede quindi che ora le mail inviate dai consiglieri siano accessibili a tutti. Anonymous spiega il gesto con la volontà, si legge nel sito, di battersi contro l'imperante dominio planetario della cricca politico-economica religiosa. Si legge sempre nel blog, il materiale qui pubblicato contiene le mail e i documenti privati che questi, in qualità di membri delle istituzioni, hanno scambiato con terzi. I dati in questione derivano dall'intrusione nella webmail del sito del Consiglio regionale. Riteniamo così, prosegue Anonymous, di garantire la libertà di informazione favorendo il libero giudizio di ognuno. Infatti conoscere direttamente la realtà è presupposto necessario per cambiarla. Nella pagina del blog gli hacker si scagliano contro gli sprechi legati alle grandi opere, allo scandalo Mose, dicono di voler difendere l'ambiente e di battersi contro l'inquinamento, puntano poi il dito contro le grandi navi in laguna. Siamo fermamente convinti, spiegano gli hacker, che le masse riunite in assemblea con il metodo dell'autogestione siano perfettamente capaci di decidere delle risorse e dei mezzi di produzione nel modo più efficiente e senza alcun episodio di corruzione. Alla fine l'invito a scaricare e leggere le informazioni divulgate con la corrente operazione e ci proponiamo, concludono gli hacker, di indagare direttamente il materiale citato al fine di evidenziare le nefandezze della cricca che in Veneto, come altrove, pratica o gestisce lo sfruttamento dell'uomo sull'uomo e sulla natura.